Un saluto cordiale e benvenuti. In questo approfondimento andiamo a scoprire insieme, passo dopo passo, come fa un'intelligenza artificiale a imparare a conversare come un essere umano. Allora, partiamo subito dalla domanda fondamentale. Come fa una macchina a imparare a dialogare? Per capirlo, faremo un viaggio in 3 tappe, un percorso che trasforma un concetto che può sembrare complicatissimo in qualcosa di molto più chiaro. Eccolo qui, il nostro percorso. Si articola in 3 fasi ben precise: pre-addestramento, messa a punto, o fine-tuning come si dice in gergo, e infine l'allineamento. Ognuna di queste tappe è cruciale per trasformare un ammasso di dati in un assistente intelligente e soprattutto affidabile. Bene, cominciamo. Tuffiamoci nella prima fase, il pre-addestramento. Immaginiamola come le fondamenta di un edificio. È qui che l'IA costruisce la sua enorme, quasi sterminata, conoscenza del mondo. Ecco, questa metafora è semplicemente perfetta. Ci fa capire benissimo qual è il risultato del preaddestramento. Il modello diventa un genio che ha letto ogni libro, ogni articolo, ogni pagina web, ma è un genio che non ha mai parlato con nessuno. Ha una conoscenza enciclopedica, ma non sa come applicarla in un dialogo. Dal punto di vista tecnico, questa fase si basa su quello che viene chiamato apprendimento non supervisionato. Cosa significa? Che non c'è un insegnante. Il modello viene lasciato da solo con una quantità spropositata di testi e il suo compito è trovare da sé gli schemi, le connessioni, le regole nascoste del linguaggio. In pratica, l'obiettivo è apparentemente semplice: imparare a prevedere la parola successiva. Se il modello legge «il gatto si è arrampicato sul», deve capire che tetto è una parola molto più probabile di tavolo. Lo fa analizzando terabyte e terabyte di dati da internet, libri, articoli, una mole di informazioni pazzesca. Il risultato di tutto questo lavoro è quello che chiamiamo modello di base, un cervello grezzo, potentissimo, ma ancora da sgrezzare. E come fa a fare questa magia? Beh, il segreto sta in un'architettura neurale chiamata Transformer. È questo il motore che permette all'IA non solo di vedere le parole, ma di capire il contesto, di pesare l'importanza di ciascuna parola in una frase, per generare un testo che abbia un senso compiuto. E qui arriviamo al punto cruciale di questa prima fase. Abbiamo un modello che è un'enciclopedia vivente, sa tantissime cose, ma non sa seguire le istruzioni. Se gli si chiede di scrivere una poesia, potrebbe semplicemente completare la frase scrivendo «è un compito difficile», perché sta solo prevedendo la parola successiva, non sta eseguendo un ordine. E allora come si risolve questo problema? Beh, si risolve entrando nella fase 2, la scuola di specializzazione. È qui che prendiamo il nostro genio un po' asociale e gli insegniamo a diventare un assistente davvero utile e collaborativo. L'analogia della scuola di specializzazione o scuola di buone maniere rende benissimo l'idea. Dopo aver accumulato tutta quella conoscenza, ora è il momento di imparare a usarla nel modo giusto, a capire le richieste e a fornire risposte pertinenti. E per farlo si cambia completamente approccio. Abbandoniamo l'apprendimento non supervisionato e passiamo a quello supervisionato. Questa volta sì, c'è un insegnante. Al modello vengono forniti migliaia e migliaia di esempi di alta qualità, con coppie di domanda e risposta ideale create da esseri umani. Questo processo appunto è il fine-tuning, la messa a punto. L'attenzione si sposta dalla quantità enorme di dati della prima fase alla qualità altissima di questi nuovi dati. Grazie a questi esempi giusti, il modello inizia a capire lo schema domanda-risposta. Non completa più e basta, ora impara a eseguire, a funzionare come un vero assistente. Fantastico! Ora l'IA sa conversare e seguire le istruzioni, ma attenzione, emerge un nuovo problema, forse ancora più delicato. Il modello è utile, sì, ma non ha ancora una bussola morale. Potrebbe inventare fatti, quelle che in gergo si chiamano allucinazioni, o peggio, potrebbe rispondere a richieste pericolose, semplicemente perché il suo unico obiettivo è essere d'aiuto. E questo ci porta dritti alla terza e ultima fase, l'allineamento. Questo è il passaggio finale, quello decisivo, in cui si installa una sorta di coscienza digitale per rendere l'IA non solo utile, ma anche onesta e innocua.
L'analogia dell'addestramento di un cane è forse la più efficace per capire questa fase. Non si può spiegare l'etica a un algoritmo con un discorso, però si può premiare il comportamento giusto e penalizzare quello sbagliato. In pratica lo si guida a fare le scelte migliori attraverso un sistema di ricompense. La tecnica che si usa è l'apprendimento per rinforzo. In parole semplici, il modello genera diverse risposte possibili a una domanda e riceve un punteggio, un premio per ciascuna. Con il tempo, il suo unico scopo diventa ottenere il premio più alto possibile e così facendo il suo comportamento si allinea con le preferenze di chi lo ha addestrato. Il processo, noto con la sigla RLHF, è davvero ingegnoso. Prima, degli umani valutano e classificano tante risposte diverse dell'IA. Poi si usa questo feedback per addestrare un'altra IA, una specie di giudice, che impara a prevedere quali risposte piaceranno di più agli umani. A quel punto, questo giudice assegna i punteggi, i biscotti digitali, all'IA principale, che impara a ottimizzare le sue risposte per ottenere sempre il massimo punteggio. E qual è l'obiettivo finale di tutto questo? È allineare l'intelligenza artificiale a 3 principi che in inglese sono noti come le 3H: helpful, honest e harmless, cioè l'IA deve essere utile, onesta e innocua. Non basta che risponda, deve farlo bene, in modo veritiero e soprattutto sicuro. Bene, siamo alla fine del nostro viaggio. A questo punto possiamo guardare indietro e ricapitolare l'intero percorso, da un mare di dati grezzi a un assistente conversazionale sofisticato e affidabile. Questa tabella riassume tutto in modo molto chiaro. Nella prima fase, il preaddestramento, l'obiettivo è la conoscenza. Nella seconda, la messa a punto, è il comportamento. E nella terza, l'allineamento, l'obiettivo è la sicurezza. Ogni fase costruisce sulle fondamenta della precedente, affinando il modello passo dopo passo. Insomma, è fondamentale capire che nessuna di queste fasi è opzionale. Sono tutte assolutamente essenziali. Il preaddestramento crea il cervello sapiente. La messa a punto gli insegna il mestiere del conversatore e l'allineamento gli fornisce la coscienza etica. È l'unione perfetta di questi 3 passaggi che produce gli strumenti di intelligenza artificiale che stanno cambiando il nostro mondo. Spero che questa analisi del percorso formativo di un'IA sia stata interessante e soprattutto utile a fare un po' di chiarezza. Grazie a tutti e a tutte per l'attenzione.